aveva chiesto di intervenire Franco Branca di Casa Sardegna. Innanzitutto vi ringrazio per poter parlare in questo vostro congresso e non porto qui ovviamente soltanto un saluto dell'Associazione Casa Sardegna, ma vorrei anche partecipare per quanto possibile, pur essendo un'associazione non aderente a Progress, al dibattito nei contenuti che già in qualche misura sono venuti. È da molto tempo che io non parlo pubblicamente, quindi mi scuserete se in qualche misura sentirete un po' di imbarazzo nelle mie parole. Io ho ascoltato con molta attenzione tutti gli interventi che sono stati fatti e ho letto con attenzione il manifesto politico di Progress, associazione che seguo da lungo tempo. Credo che come manifesto politico, se lo si confronta allo statuto, all'atto costitutivo di Casa Sardegna, andare a individuare differenze e posizioni diverse sia abbastanza difficile, come non si può accettare in linea di massima i contenuti che propone il manifesto politico di Progress. Però io non vorrei entrare nel merito di alcune questioni molto rapidamente. Io ho sentito parlare da più parti dell'esigenza di stabilire dei ponti fra le varie associazioni, dei momenti di comunicazione. Casa Sardegna è nata esattamente per questo. È un'associazione fatta da uomini che sono abituati a fare politica. Non è un'associazione culturale, è un'associazione che si propone nel concreto di fare politica e che ha iniziato a individuare dei terreni, delle occasioni nelle quali punta ad aggregare forze. Questa è sostanzialmente la missione che noi ci siamo dati. In qualche misura si tratta di un percorso parallelo. Casa Sardegna è un'organizzazione piccola di uomini che sono arrivati a vedere l'esigenza di affermare il massimo possibile di autodeterminazione per il popolo sardo, non come un principio di tipo ideologico, ma come una esigenza concreta e una precondizione per poter cambiare la Sardegna. La nostra analisi è che il modello di sviluppo che fino ad ora si è sviluppato in Sardegna da lungo tempo ha manifestato i suoi limiti. Non esistono all'interno di queste coordinate le condizioni per poter cambiare le sorti della nostra regione. L'unico modo che noi vediamo per poter cambiare la situazione economica dell'isola, e quindi con questo intendo dire risolvere i problemi nel settore industriale, nel settore agricolo e anche a livello sociale, è quello di riappropriarci della nostra sovranità totale e rinegoziare con lo Stato italiano e con l'Europa tutti i patti di natura istituzionale e di natura economica. Questo è
oggi, secondo me e secondo noi, il compito che si devono porre tutte le forze attive che si propongono come forze guida a livello regionale. Vorrei dire altre due cose molto, molto semplici su Pocos, Locos e Mali Unidos. Io credo che Locos, credo che i sardi non lo siano. Abbiamo una capacità culturale in senso lato non inferiore a tutti gli altri. Chiunque di noi si confronti con altri nel suo lavoro fuori dall'isola ha modo di vedere che noi sistematicamente esprimiamo un livello qualitativo non inferiore a quello di nessun altro. Però noi dobbiamo avere anche la capacità e la freddezza nel riconoscere che, oltre che pochi che siamo oggettivamente, questo ci mette nella condizione di non avere certo la capacità, il peso politico che hanno altre realtà territoriali diverse dalla nostra, come per esempio i siciliani a livello nazionale, siamo effettivamente spesso disuniti e questo dobbiamo dircelo, perché se non partiamo da questa autocritica non superiamo i limiti che spesso abbiamo. Oggi ci troviamo in una situazione politica che per gente che ha avuto la possibilità di vedere tante stagioni politiche è assolutamente nuova. Raramente si è visto una situazione di confusione e di disorientamento spesso anche come quella attuale. In questo quadro è ancora più necessario che coloro che ritengono di avere la capacità di poter esprimere delle proposte nel concreto cerchino di aggregarsi e cerchino di definire le azioni più utili per realizzare degli obiettivi. Fare politica non è dichiarare principi, fare politica è tutti i giorni realizzare delle cose che servono a cambiare il mondo. E se noi il mondo lo vogliamo cambiare, dobbiamo cambiarlo innanzitutto guardando anche ai limiti che hanno le nostre azioni e il contesto nel quale ci muoviamo. Io voglio proporre, approfittare di questa situazione per esprimere una proposta che secondo me va fatta in questa situazione. Noi siamo a un passo dalle elezioni politiche. Ci sono diversi modi di affrontare questo appuntamento. Io credo che per coloro che hanno a cuore oggi le sorti della Sardegna, l'obiettivo che ci si può porre è quello di fare una grande campagna di astensione di massa, perché non penso che fra i partiti che oggi presenteranno le proprie liste esistano delle posizioni che possono risolvere i problemi della nostra isola. Questa campagna può essere la base su cui lavorare per pretendere costruire la modifica delle regole del gioco a livello regionale. Abbiamo un altro appuntamento che sarà quello delle elezioni regionali. Se noi andiamo al prossimo appuntamento con le regole che oggi esistono, il risultato è pressoché determinato. Piccole forze, per quanto dinamiche, in un tempo così breve non avranno le condizioni per poter esprimere una forza concreta. Grazie. Grazie a tutti. Grazie.